dice che ieri una principessa ha perso una scarpa a Palazzo Reale e un re stava sposato. Oh, vero? Diamante, che è stato? Che è successo? Indizio, hanno trovato una chiavella a Palazzo Reale, un principe aveva trovato. Tu che dici? Pascare, Uè. Indizio, un principe ha perso una scarpetta e se vuoi sposare chi la trova? E se la trova no. E s'arrangia. Ma che state ubriacando? Forza, sceriata. Che faticando, spannimmo sotto solo chi sto culo. Ma quando passa la solitaria non pierna di santo. A stamattina una scarpa vacante portata in processione. E per Coppa di Castiglio 100 cannone. E bocca aperta contro cielo. Aspettando solo un segnale. Per fare mai paura e gioia tutte le lastre del caso. Per scalza, che tutto quanto non verranno loro e comiglia. Pure il mare stamattina sotto il sole pareva una stemma senza voce. Eppure la voce dei fugaiuoli non tengono coraggio di appannare questa aria pesante. Ma cenere troppo fuoco. Stamattina girano e cantano una canzone forestiera che noi non conosciamo. E che si sentono solo quando si è persa una guerra. E invece tutto questo per una scarpa persa, come se si fosse persa la rota del mondo. E ora fa una legge nuova, come nanna una prova, a onore e gloria della passione che l'ha muzzicata. E a gloria del re, sto paese si è formato in una conna da buciarda, aspettando solo un terremoto. Non lave fuoco, una guerra! A poter chiagnere e alluccare in un miracolo, in un santa senza capo, o in un per senza scarpa. Che non è che ti fa paura. Guarda sto sole. Pare che ti va bene. Ma poi non pare che ti volessi ingenerire. Tu mi chiami paura. E non è bello pure vestirsi in sto calore e a domandare il calore stesso che si spoglia ma balla con una trave e fuoco. Sapete che vi dico? Sta scarpa che si è persa stanotte sarà la fortuna nostra. È sempre una femmina che l'ha persa. E se un re ha scatenato all'inferno vuol dire che senza essa non può stare. E chi è essa? Sempre una femmina. Un'unica che si può mettere sotto i piedi un re e a diventare regina di sto popolo.